Questa è Picci, il piccione più fiero del mondo! Perché no? È da clip eh? Questa è da clip proprio! Ma che vuoi? C'è un po' di più! C'è un po' di più! Come il è un po' di più! Il piacere è tutto il nostro percorso! C'è un po' di più!